Musica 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 Davide pronto dietro Musica Musica Bravo salta davanti a te Bravo Mario Brava bene Facci Musica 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 Vittorio, guardi bravo, guardi altro meno Arbitro Arbitro Vai, vai, entra Tocca, tocca Stai attento Vai, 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 vai Mario Vieni pure te, stai pronto qui, stai pronto Va bene, stringiamoli qui, stringiamo Stiamo attenti, stringiamoli, stai lì davanti, lì davanti Fermo te, fermo, fermo Noi andiamo a prezzo, porca Stiamo avanti, dietro Ma sta fermo e stava dal dotto Stai, vai qua davanti Calmo, stai, stai lì davanti Calmo, calmo, dai Bravo, dai Bravo, va bene Sì, sì, sì Subito all'indale, va bene, dai Stringi un po' Mario, c'è lui, largo Stringi lì Mario, calmo, è davanti a te con la testa Dai, cavolo Gira, gira, passati Occhio Pier, son tre lì, non c'è andato Fatevi vedere Stai attento Guardiamo solo guardare Gira per destra, gira Forte Forte Mario Meglio ma, meglio ma, mettiamo se bene Va bene, va bene, bravi, dai, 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 forza Subito, subito Dure Occhio lì Vieni, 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 la presa, la presa Calmo, davanti a te c'è Mario Bravo Mario Entra Dure, calmo, sei le 2-2 Mario Oh, proteggila, cavolo, proteggila, andrà a perdere Ma dove volete andare con sta parte Vieni, ce l'è qui dietro Oh, le fai vedere Sì Valla a attaccare Ecco, bravo, forza sinistra Bravo Entra, dai adesso ma Bravissimo Dai, dai, dai Giocala, giocala La ti vuoi svegliare da me Vieni, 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 vieni Cominciamo bene qui, stati Calmo, te foreggia, te foreggia Adesso lo devi essere aggredito, dai Sè Dure Bravo, va bene Con lui Bravissimo, giocaci Siamo lì, siamo lì Dario e mezzo, Dario Oh, ma c'è Salta, andrà Salta, andrà Saro, vai con lui, Marco Vabbè, occhio, occhio, Marco Via, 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 via Occhio, eh, occhio, eh Attendo Volumi, bravissimo L'attesto Manzoni Stanno in mezzo, eh Bravissimo Ecco Vabbè, calmo, stati Guarda Catani, guarda Catani Bravo Mario Ancora Vieni, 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 calmo, colimi dietro qui su Va bene, va bene, bravissima, vai che la prendi, vai, allungatela Bravo, gira nell'ambo, vai, vai te Bravo, allarga, allarga Oh, a dove è? Allarga quella palla Bravissimo, entra Va bene, ma perché non entri prima, porca azuzza, porca Non andai prima, a po' Vai via, fedeli, vai via, fedeli Attento, entra, bravissimo, è davanti che giò, guarda le roba, eccoli Occhio, occhio, occhio Ehi, dai da schiena, calma da schieno Vanno aiutati, vanno aiutati, vanno aiutati Va bene, vanno fuori, dai Occhio, a lo schieno Catania, ancora dei topi, giò Uno, e allarga, a lo schieno E svegliati Tu non ti metto male Se pensi che stava, quando prende tranquillo e fattava guardando Che è, che è sta roba? Che vai, Marzoni Bravo Attili Guarda le roba, guarda le roba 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 Vedeli, vedeli, mettela a terra, non serve a niente buttarla così Giriamoci, giriamoci Buona, dai, dai, dai Calvo, calvo Vieni, stati Oh, non sprechiamo, cavolo Tienla un attimo Adesso vedevi, stavolta Stiamo in ritardo, stiamo in ritardo Vieni Vai, vai, vai Bravo Va bene, Mariuso, è tu Dai, Mariuso Dai, dai, dai Sperma, scapare Oh Sperma, scapare